Aiuto! Gattina sconsolata! Chi ti ha abbandonata? Non preoccuparti, Micina, ci pensa Rex! Andrà ora in vacanza! Ti scomerò! Che tu sia cesenatico o nel Salento! Stai molto attento! Ah, che pace senza quella gatta! Ma c'è un cane in spiaggia! Bagnino! Ascolta qualche dico! Non si abbandona un amico! Abbandono di animale! È un reato penale!